È il giorno del Green Pass e così oggi abbiamo dovuto celebrare questo giorno che può rivoluzionare la vita degli italiani, anche di noi friulani, dirigendoci nel centro di Udine. Esattamente, visiteremo una palestra e dei ristoranti nella seconda parte di Screenshot. Benvenuti a tutti, siamo in esterna. Oggi siamo con Lorenzo Dri, Fitness Island, è una palestra nel centro di Udine. Buonasera. Buonasera a voi. Sì, più che una palestra, un centro benessere ci piace definirci, dal 1986. Sì. Allora, noi ci dirigeremo all'interno di questo centro sportivo, centro benessere, insomma come ce l'ha definito Lorenzo, perché vogliamo far capire come funziona il Green Pass, perché Lorenzo, lei ha fatto una cosa diciamo innovativa, si è avvalso anche di un'azienda, si è fatto carico lei dei soldi praticamente. Sì, naturalmente. Non avete nessun bodyguard, non avete steward per controllare? No, ci siamo attrezzati cercando di semplificare al massimo la vita delle persone che devono entrare da noi, però tutelando per quanto sia possibile la sicurezza di tutti, e quindi i software è un'applicazione che ci semplifica molto le cose. Chiedo a Paolo Bassi magari anche di inquadrare, se possibile, quel cartello, poche regole per allenarti in sicurezza, cedi con Green Pass valido e c'è quest'app verifica 19, potrai verificare liberamente fino alla scadenza e da lì potrai allenarti in un luogo sicuro. È inutile che adesso vi legga un po' tutto quanto, lo scopriremo tra poco anche dirigendoci come si costruisce un luogo sicuro, però intanto come funziona quest'app? È un'app molto completa che permette alla persona di prenotare i suoi allenamenti in modo rapidissimo con un click, permette di vedere le schede di allenamento, permette in questo caso di accedere direttamente alla palestra. L'accesso è sicuro perché per potermi far aprire la porta devo avere non solo una tessera valida, ma devo avere anche tutte le carte in regola per quanto riguarda la sicurezza e le normative, che sono la nostra priorità. E quindi si entra solo col Green Pass, si entra solo con quest'app, magari se lo fa vedere, magari in diretta. Per esempio, avvicino e mi si apre la porta. Bene, allora noi ci dirigiamo all'interno della porta, della stanza. Appena si entra in questo centro benessere, Lorenzo, cosa devo fare? Devo superare delle prove particolari? Dei test difficilissimi. Avvicinare il viso al lettore che ti misura la temperatura e Vediamo che non capiti qualche intoppo. Ecco, vediamo se sono... Ecco, temperatura normale, mi ha fatto anche scattato la fotografia 36,3, quindi io sono abile e arruolato. Posso... e devo igienizzarmi ovviamente le mani. Eccoci qua. Dopodiché fatto anche il microfono. A questo punto si tratta solo di cominciare l'allenamento, quindi direzione spogliatoi, gli spogliatoi permesso. Sì. Gli spogliatoi sono anche loro in piena regola, quindi abbiamo distanziato gli armadietti, abbiamo utilizzato solo parte delle docce, perché questo ci è giustamente stato chiesto. Le persone possono farsi la doccia, possono usare gli armadietti, ma riponendo tutto ciò che hanno, dalle scarpe ai vestiti, nell'armadietto dentro una propria sacca o borsa. Avete dovuto ricostruire un po' gli ambienti, avete dovuto rifarli, avete dovuto spendere tanto. Io parlo del suo ambiente, magari anche se altri suoi colleghi si sono trovati in difficoltà, no? Con le nuove normative. Allora, chiaramente abbiamo dovuto adattare tutto, per fortuna abbiamo degli spazi molto grandi, però ad esempio lo spogliatoio maschile ha dovuto subire degli interventi significativi, abbiamo dovuto modificare un pavimento per spostare le macchine in modo da mantenere delle distanze congrue, quindi ci abbiamo messo un po' di impegno e purtroppo un po' di soldini. L'app ne parlavamo prima, ma non solo quello. Oltre ai soldini del fatto che lei non ha potuto fare questa attività per mesi e mesi, ha dovuto arrangiarsi in altri modi? Diciamo che abbiamo, come sempre si dice, si fa di un problema un'opportunità, quindi abbiamo aperto le attività sia online che all'esterno con grande soddisfazione, ed è una cosa che continueremo a fare perché rimarrà nei nostri programmi. Vi ha dato un'opportunità in più, diciamo, adesso un doppio canale su cui potete lavorare, non solo uno solo, era impensabile magari fino a qualche tempo fa. Era difficile, chiaramente adesso è solo un investimento ipotetico sul futuro. Diciamo che il nostro messaggio da sempre, il nostro e dei miei colleghi, è quello del benessere, quindi non posso
pensare a una persona che sia costretta all'inattività. Quindi abbiamo cercato di creare tutte le situazioni più semplici possibili perché chiunque da casa, dal salotto, venendo all'aperto, venendo in palestra quando è consentito, si possa allenare. Chiaramente al momento è una costruzione di un progetto sul quale puntiamo molto perché ritengo sia un po' il futuro di queste attività. Quanti mesi è dovuto star fermo comunque prima di ideare qualcosa di nuovo che potesse rilanciare l'attività e il benessere? Per crearla, quanto ha dovuto fermare la propria attività? Allora, abbiamo lavorato più di sempre per rimanere proprio staticamente bloccati un paio di mesi. Poi abbiamo iniziato, ma iniziare, me lo insegnate voi, non significa cominciare. Siamo ben lontani ancora, a distanza di 1 anno e mezzo, siamo ben lontani dai numeri che consentono alle palestre di lavorare serenamente. È una costruzione mirata positivamente al futuro. Stiamo spendendo, stiamo inquinando, mi spiace dirlo, ma vi faccio un dato che secondo me è significativo: solo di rotoli di carta per sanificare stiamo spendendo circa 100 euro al mese di rotoli di carta. Nessuno le restituisce? No, che dobbiamo occuparci di ovviamente eliminare nel modo corretto, e comportano costi, comportano quello che a me preme anche tanto, inquinamento, i disinfettanti. Abbiamo preso dei nebulizzatori per cercare di migliorare la sanificazione usando meno carta, ma non è solo il fatto che è drammatico spendere soldi non incassando, ma è complicato riuscire a pensare a un mondo dove dobbiamo inquinare tantissimo, già lo facevamo, per riuscire a tenerci un po' protetti. Comunque le priorità sono due: uno, il rispetto delle regole; due, il rispetto della nostra missione. Io voglio fornire benessere alle persone, non posso esimermi da questo. Ha sentito qualche altro suo collega? C'è qualcuno che ha chiuso, qualcuno che si è arreso? Ci sono parecchie situazioni complicate. C'è gli stessi clienti, se qualcuno ha detto no, non vengo con queste regole, non vengo col Green Pass. Certo, io so già di aver perso delle persone, spero provvisoriamente. Percentuale? È difficile dirlo perché la percentuale delle perdite di persone in questo anno e mezzo supera di gran lunga il 50%, cioè non è una situazione di sopravvivenza, però lavorandoci piano piano contiamo di recuperare. Diciamo che siamo molto ottimisti se non ci sono di nuovi blocchi per la stagione a venire. Tornando alla domanda di prima che l'ho interrotta, qualcuno si è arreso. Qualcuno si è arreso, si è dovuto arrendere perché quando tu hai un'attività dove i costi sono quelli di prima se non superiori e gli incassi sono zero, non un po', sono zero, è chiaro che un po' puoi resistere. Personalmente stiamo resistendo, ma a livello come azienda, ma a livello individuale la famiglia fa un po' di fatica. È chiaro che il primo pezzo di pane di bocca ce lo siamo tolti io e la mia socia perché questo era giusto farlo. Tutto ha un limite, siamo ottimisti, però è fondamentale che questa mia speranza, questo mio auspicio venga rispettato, ovvero che le persone comprendano l'importanza di una vita sana, e all'interno della vita sana la palestra fa la sua parte, non è l'unica ma fa la sua parte, e questo riporti le persone che, vuoi per paura, vuoi per pigrizia, perché purtroppo c'è stato questo, e in questo da oggi, da quando c'è l'obbligo del Green Pass, ci sono delle persone, 2 di queste, non faccio i nomi, ma sono mie clienti fedelissime da sempre, mi hanno detto: per adesso, testuale, la nostra avventura finisce qui. Ognuno la pensa a modo suo e quindi è un problema. Allora, noi ci trasferiamo di sopra, andiamo a vedere come lei ha ampliato gli spazi, Sì. per capire un po' cosa vuol dire frequentare un centro benessere, come lei ama dire, in periodi di Covid. Abbiamo raggiunto il piano di sopra dove voi avete ampliato tutti i locali. Sì, abbiamo la fortuna di avere grandi volumi, 3 piani dove lavorare, ma qui abbiamo dovuto rivoluzionare tutto per creare spazi di modo che ciascuno si possa allenare con i suoi almeno 2 metri di sicurezza, e quindi abbiamo spostato, rivoluzionato, abbiamo cambiato l'impianto di climatizzazione per adeguarlo a questa nuova realtà. Spessissimo, quasi tutto il giorno, teniamo le finestre aperte e le persone, ecco, devo dire, sono splendide perché ci aiutano a mantenere la massima igiene, quindi hanno i guantini, hanno l'asciugamano, ci aiutano finendo l'esercizio a tenere la pulizia, quindi sta tutto procedendo molto bene.
È di parte il mio giudizio, però devo dire che è difficile trovare posti più sicuri, non voglio dire del mio, ma diciamo delle palestre che si comportano bene. Senta, io le faccio l'ultima domanda perché il tempo è tiranno, poi ci sposteremo nei ristoranti. Proprio perché parleremo di ristoranti e di palestre, non è un caso oggi, proprio col Green Pass, ogni volta tornate sempre sulla bocca di tutti quanti, voi questi due tipi di attività, siete stati più colpiti secondo lei? Siete stati colpiti ingiustamente, trattati come un focolaio? Noi siamo stati sicuramente, non dico i più colpiti, ma tra i più colpiti, cioè siamo stati chiusi, più di noi faccio fatica a trovare altre realtà se non una discoteca o poche altre cose. E il mio giudizio è che è stato ingiusto perché non c'è mai stato, anzi c'è stato uno studio in Inghilterra fatto nei primi mesi del Covid che ha dimostrato come la percentuale di contagi fosse molto inferiore percentualmente rispetto alla media di qualsiasi altra situazione. È nostro interesse mantenere la massima sicurezza ed è facile perché la palestra veramente si presta più di altre realtà, senza adesso andare nel dettaglio, perché le persone hanno degli spazi definiti, perché le persone finiscono il loro esercizio e possono sanificare, la reazione è ampia, quindi sì, trovo sia stato ingiusto e il mio rammarico è che non si sia colta l'occasione nelle alte sfere per dare un segnale forte che un sistema immunitario e un organismo sano possa aiutare molto anche in situazioni drammatiche come questa. Grazie a Lorenzo, grazie per questo suo intervento. Paolo Bassi, se sei d'accordo, abbiamo concluso questa prima parte, mi fai ok? Quindi andiamo in pubblicità e ci rivediamo tra poco con l'altro settore più colpito, quello che deve rivoluzionare la propria vita, con il Green Pass, ovvero ristoranti e bar. Come avevo promesso, dopo la pubblicità ci siamo diretti tra bar e ristoranti, ci troviamo al Pavone, qui abbiamo il titolare. Buonasera, come è andata questa prima giornata? Ma è stata una giornata quasi normale, però io vedo già i clienti che sono già predisposti, arrivano già col suo documento e a meno che non arrivi uno che non conosco, gli chiedo la documentazione col mio cellulare o l'applicazione, facciamo la verifica. Però è Non hanno fatto storie? no. Per oggi è andata abbastanza tranquillamente. Non ha perso clienti, magari qualcuno non si è fatto I vedere. miei soliti clienti, quindi loro arrivano già col documento alla mano, quindi tranquillamente è andata abbastanza bene, dai. Peraltro lei ha anche la sua certificazione, insomma, lì è Il esibita. mio documento io e quello della mia collaboratrice, quindi siamo Fa dei abbastanza coperti, dai. Ecco, lei teme ripercussioni per i prossimi giorni, soprattutto quando la gente dovrà venire all'interno, adesso siamo all'esterno, magari la gente può usufruire anche di queste belle giornate, ma dopo col freddo obbligatoriamente dovrà sedersi. Adesso cosa vuoi? Adesso tanta gente è ancora in vacanza, quando riapriranno le scuole che riparte il regime a pieno, lì ci saranno delle difficoltà, non da ridere, però attualmente vedo che la gente è abbastanza responsabile, quindi... Un altro balzello questo per voi che vi occupa ulteriore tempo, come l'ha presa? No, è come se ce l'avessero con il nostro settore, ristorazione, bar e via dicendo. Io la prendo con tranquillità, io faccio il mio lavoro tranquillo, però è una cosa, è un accanirsi contro di noi. Si sente adesso un po' sceriffo a chiedere il Green Pass? Un po' sì, perché chiedere i documenti o varie non è facile. Ecco, c'è anche una cliente qua. Sì, una cliente non assidua, però... Ecco, che può esibire il Green Pass a questo punto. Io chiedo se è possibile. Ecco, proprio già preparato. Sì. Sì, non ho problemi a esibire il mio Green Pass. Non ha fatto nessuna storia, oggi è entrata, quindi tranquilla. Sì. Non le ha creato nessun problema anche. Perfetto. Allora, io ringrazio direttamente il titolare del Pavone, noi ci dirigiamo da un'altra parte, andiamo da qualche altro suo collega, lei ha sentito qualche lamentela? No, dai miei colleghi no. Adesso lo scopriamo, insomma, dirigendosi con Paolo Bassi che mi seguirà. Bene, andiamo e proseguiamo il nostro viaggio tra bar e ristoranti. Ci troviamo in un altro bar, buonasera,
grazie per averci accettato all'interno del suo locale. Com'è andata la prima giornata? Ma la prima giornata è andata via liscia, tra virgolette. Ovviamente tutti quanti sanno quello che praticamente è stato detto di fare, e in un certo qual senso obbligatoriamente bisogna fare così, e cerchiamo di andare incontro a quello che ci è stato detto di fare, per cui i clienti hanno risposto tra virgolette bene. Ovviamente tutti quanti hanno detto la loro, come ben sapete, non serve che lo dica io, ci sono parecchie frange che si scontrano, però Le ha perse queste frange, queste persone che magari non accettano, le ha perse, hanno detto preferisco non venire nel suo locale, io ho le mie scelte, ho fatto la mia scelta. a prescindere da non venire nel mio locale, se qualora uno è contrario alle leggi che purtroppo il governo, dico purtroppo tra virgolette ovviamente, il governo ha messo in atto, questo è quanto, bisogna rispettarle, anche perché a priori se qualcuno controlla ci saranno i controllori, che poi chi controlla i controllori a prescindere, ma comunque ovviamente si prendono delle sanzioni e ognuno si è adeguato, e per il momento oggi diciamo è andata abbastanza liscia. Nessuno si è rifiutato. Nessuno si è rifiutato, hanno accettato tutto quello che praticamente è stato detto di fare, e al momento problemi non ce n'è, spero non ce ne siano nel proseguo. Lei si è sentito un po' oggi controllore, però, come su un autobus che deve controllare i propri utenti. Un po' sì, anche perché diciamo che tra virgolette siamo tra virgolette diventati di punto in bianco pubblici ufficiali, perché a prescindere dal controllo del Green Pass in atto, io teoricamente dovrei chiedere anche un documento, perché uno mi può venire con un Green Pass di Pinco Pallino, io lo controllo, il Green Pass è valido, ma chi mi dice che il Pinco Pallino in questione è proprio la persona? Cioè, per cui diventiamo dei pubblici ufficiali, ci è stato detto di fare questo, cerchiamo di farlo nel miglior modo, meno invasibile possibile. E allora faccia da pubblico ufficiale con quel cliente che è appena entrato, dietro le spalle di Paolo Bassi, che ci sta seguendo in questa nostra avventura, e deve unirsi di app, immagino, no? Assolutamente. Ecco, allora, lei addirittura ce l'ha cartaceo, l'ha già stampato? Certo, l'ho già l'ho stampato perché mi serviva per andare all'estero l'altro giorno per lavoro, quindi trovo una cosa normalissima. Quindi lei normalmente l'ha esibito oggi per la prima volta, senza nessun problema? No, l'ho esibito al confine con l'Austria l'altro giorno, eccetera, nessun problema. Lei è d'accordo con questa misura? Sì, io sono d'accordo. Perché? Ma io le mie vaccinazioni le ho fatte consapevolmente e convinto. Non l'ho considerata una cosa vessatoria. Io l'ho fatto volentieri. Per cui se poi mi chiedono di esibirlo, anzi adesso bisogna che me lo scarichi anche sul telefonino per evitare... È valido anche il cartaceo comunque, no? È valido anche il cartaceo, non serve avere solo l'applicazione in questione di cui si parla da tanti giorni, basta portare il cartaceo con il code. QR code. Esatto, io lo leggo, come se volete vi faccio vedere. Sì. Vuole intervenire? Sì, vorrei intervenire per dirvi che per esempio al confine austriaco, dove io mi sono recato l'altro giorno per, ripeto, motivi di lavoro, dovevo passare qui, sono stati gentilissimi, ma comunque mi hanno chiesto sia il pass sia il documento per verificare la mia identità in corrispondenza con il pass. Ha trovato code? No, non ho trovato nessuna coda. Direi però che sono rimasto molto deluso che quando sono rientrato in Italia non ho trovato nessuno che ha controllato niente. Quindi in Austria ci controllano, gli italiani non controllano? Controllano con molta cortesia, ho trovato massima cortesia, ma al rientro 0 su 0. Polizia, carabinieri, guardia di finanza, esercito, nessuno. 0 su 0. Passaggio di Coccao. Lei chiede più controlli quindi, perché d'altronde se si fanno controllare gli altri l'Europa deve essere tutta unita e devono esserci regole uguali per tutte. Sì, però le dirò, a me non interessa niente, perché a me interessa essere a posto, perché io credo in questo discorso. Poi se controllano o non controllano, affari loro, però così non si fa.
Allora, controlliamo che sia tutto in regola, ma il signore è avvezzo, insomma, a questi tipi di controlli. Andiamo a controllare come mi è stato detto di fare, praticamente io con l'applicazione che vado avanti. È venuto subito, certificazione valida, proprio in 2 secondi. E mi dà certificazione valida per cui il signore è ammesso al locale seduto. Quanti ne ha fatti oggi? Una decina? Senza nessun problema? Sì, una decina senza nessun problema. Quindi le rubano praticamente 2 secondi, ecco. no, Non è che è una pratica burocratica, l'unico disturbo che le dà è che deve farlo lei. L'unico disturbo che dà è chiedere al cliente, come ben tra virgolette forse sapete, che è brutto dire hai il Green Pass, se ti devi sedere me lo devi far vedere, poi possono sorgere delle... Ovviamente è inutile, no, questo è quanto, però al momento oggi tutti quanti sono stati accondiscendenti, per cui io con questa applicazione controllo, sono direttamente a contatto col Ministero della Sanità, mi dà la certificazione valida, il signore si può sedere e può consumare. Lei la ritiene come un'opportunità per tenere aperto questo oppure come una pratica burocratica ulteriore che alla fine vi fa pensare di essere sempre voi nel mirino, voi ristoratori, baristi, dove avete tenuto chiuso, se non sbaglio, 12 mesi tra una cosa e l'altra? Allora, è una domanda a cui richiede una risposta molto lunga e non è questo è il tema della puntata, non so Paolo quanto ci mancherà, 4-5 minuti, magari riusciamo a vedere 3 minuti mi segnala, quindi alla fine vediamo di poter concludere. Cerco di risolverla in breve. Il discorso è questo, che purtroppo la pandemia ci ha reso, tra virgolette, in questa situazione, ci ha messo in questa situazione, chiedo scusa, e questa situazione bisogna cercare di risolverla in qualche modo. Quanto ci ha rimesso lei? Parecchio. Mai pensato di mollare? Teniamo duro, sì, sinceramente sì, perché sei estenuato poi dal tutto. La colpa non è di nessuno, dicono, però purtroppo il governo dovrebbe cercare, tra virgolette, di invece di fare, non dico tante chiacchiere, perché è stato fatto tanto, non dico di no, non è semplice mettersi ai pomeri. Siamo il paese forse che siamo ripartito prima rispetto agli altri. Assolutamente sì, però purtroppo c'è tanta gente che soffre, noi soffriamo tuttora perché, io le dico la verità, si fa fatica a pagare la luce e tutto quello che ne va dietro, cerchiamo di stare in piedi, cerchiamo di fare gli acquisti ponderati e quant'altro. E bene o male a tutt'oggi riusciamo con sacrifici a stare in piedi, però mettendoci del nostro, tra virgolette, secondo me ci dovrebbero essere delle situazioni migliori a riguardo e per quanto riguarda aiutare chi ha sofferto. Non dimentichiamoci, voi lo sapete meglio di me, che ha chiuso tanta gente. Infatti volevo chiedere se qualche suo collega ha mollato e magari ha detto basta, non ce la faccio più. Sì, ci sono parecchi amici e colleghi che hanno mollato con le lacrime agli occhi. Perché ha tenuto duro alla fine? Perché ci crede nel suo lavoro? Perché i suoi clienti le hanno detto torneremo? A prescindere dall'affinità con i clienti e dal bene che mi vogliono e che ci vogliono, perché non ci sono solo io qui e quant'altro, a prescindere da questo, è perché ci credo, tutto lì. E se hai qualche soldino da parte, lo butti via, non dico butti via perché lo butti via per te ovviamente, forse non è la metafora giusta, però penso stia a significare il sacrificio che stiamo facendo, perché stiamo mettendo mano ai risparmi di una vita e sono finiti, non ce n'è più. Un altro lockdown non è possibile? Un altro lockdown sarebbe deleterio, anzi io personalmente l'attività in questione non avrebbe più ragione di essere, perché non riuscirebbe più a far fronte se non ci fosse qualche aiuto, se non ci fosse qualche situazione particolare. Tutti ne sono arrivati però. Non equivalgono quanto a avere la propria attività aperta e nel regime di normalità. Io adesso non voglio fare e quantificare il quanto che ho perso e tutto quello che ne va dietro e si è perso, però non sono sufficienti e lo dico proprio col cuore in mano, senza fare lo spocchioso e quant'altro, prescinde, ci mancherebbe. Questo è quanto è della verità. Io la ringrazio per questo suo intervento molto sentito, vi auguro a tutti buona serata, buon weekend, da Screenshot è tutto, grazie, arrivederci.